Ciao Ha avuto un incubo? Che cosa vuoi? Lo sai che non me ne andrà finché non mi parlerai? Ti ho parlato, ma adesso va via Sei fastidiosa Lo so, grazie Non ho mai sentito la tua versione Come, scusa? Ti hanno sempre editato come il colpevole per tutto Perché non mi racconti com'è veramente andata? Perché non mi va? Posso sempre leggerti la mente se mi impegno, lo sai? Axel, sono l'unica persona che non hai contro Perché mi tratti così? Perché non mi fido? Non mi fido delle fate Io non sono una fata Ma ti comporti come fossi una di loro Salve Ciao Con permesso, mia nature Ho anche un nome, sai? Mi chiamo Safia Axel Piacere, Axel � Gagliare, Axel Oh You don't belong to me Oh I think you lie to me Yeah We're back against this wall That's how to be strong Oh You tell me anything Look what you've done to me Instead of telling myself in tomorrow you'll be long gone Long gone La pietra continua a muoversi. È normale? Credo di sì. Sta cercando di raggiungere il ciclote. Per questo dobbiamo sbrigarci. Io più veloce di così non riesco ad andare. Non sono una macchina. Che vadano a quel paese. Vivrai con il peso dei ruoli che le persone ti affidieranno. Sei solo tu che decidi per il tuo futuro. Perciò inizi a prendere una decisione e a farti rispettare per quello che sei e non per quello che vogliono che tu sia. In questo mondo non ci sono fate madrine. Buongiorno amore mio. Disturbo? No, certo che no. Cosa ti è successo? Eh, nulla. Axel! Ti ho detto che non è niente. Solo una piccola discussione con tuo cugino. Che cosa? Eh, sta fermo. Sai bene che non mi vedono di buon occhio a causa di quello che sono. E che cosa saresti? Un orfano abbandonato nella foresta nera con gli occhi da demone senza alcun potere. Ah, va tutto bene. E comunque se fossi in te sinceramente mi preoccuperei più per l'occhio di tuo cugino. Sai che non approvo la violenza. Senza magia è l'unico modo che ho per difendermi. Parlerò con mio cugino. Ma niente più esibizioni di testosterone. Promesso. Dovevi per forza dare spettacolo oggi? Buongiorno cugina. Sono la tua Neisha. Buongiorno Neisha. Perché hai dovuto fare uso della magia? Perché sei così coinvolta in questa storia che nemmeno ti rendi conto di quello che accade. Di quello che le persone dicono. Che parlino? Questa è la mia vita e sono io a decidere come viverla. E no mia cara Neisha, purtroppo non è così. Come tu hai protetto il dovere di avvisarti sui tuoi nemici. I miei nemici. Di cosa stai parlando? Ti sta solo usando per arrivare all'occhio del ciclope e prenderne la magia. Quello che non vuoi vedere. Avanti, accomodati. Credo che il tuo fidanzato sia nel tempio dove è custodito l'occhio del ciclope. Verifica se quello che ho detto è vero. Ma se ho ragione, proteggi la pietra e proteggi tutti noi così come hai promesso quando sei stata ordinata a Neisha. Proteggi la pietra e proteggi tutti noi così come hai promesso quando sei stata ordinata a Neisha. La mia casa... Safia Grazie agli spiriti sei viva Stai bene? Sì perché? Come perché? La gente è in agitazione Ti abbiamo cercato e quando non ti abbiamo trovato abbiamo tenuto il peggio L'occhio del ciclope è stato rubato Non è stato rubato L'ho nascosto Ma sei impazzita? Non puoi nascondere un potere così importante per il villaggio E' troppo pericoloso tenerlo qui Per proteggere il villaggio gli abitanti uniranno le proprie auree e saremo al sicuro della foresta nera Ti ha dato di volta il cervello Mi dici come si difenderà chi non è dotato di magia? La pietra è anche me Tu! Non credi che avresti dovuto chiedere a me prima di prendere una tale decisione? Sono io la neizia di questo villaggio Espetta a me proteggervi e proteggere la pietra Dove vai adesso? Cercare la pietra La neizia si è trasformata in una banshee Presto chiamate le guardie Si è trasformata significa che ha trovato il ladro della pietra Eccola E' qui in alto Sander Mandano a Lucio la messaggera a mia madre Kisha Chiamala a te Kisha Ci sto provando Kisha Ci sto provando ma non funziona Dov'è andata? Ci sto provando ma non funziona E ci sto provando ma non funziona E ci sto provando ma non funziona E ci sto provando ma non funziona I can never leave the past behind I can see no way, I can see no way I'm always dragging that horse around All of his questions such a mournful song Tonight I'm gonna bury that horse in the ground Cause I like to keep my issues strong It's always darkest before the dawn Shake it up, shake it up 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 And it's hard to dance with the devil on your back So shake it up And I am done with my graceless heart Tonight I'm gonna cut it out and let me start Cause I like to keep my issues strong It's always It's always calming and keeps falling Okay, boys You can go down